Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo Compunzione del cuore. Spero che dopo la condividerete su tutti i vostri contatti whatsapp. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia dal titolo Compunzione del cuore perché quando sei un peccatore senti il cuore a pezzi e dopo una saggia riflessione pensi ai tuoi difetti. Quindi se commettiamo degli errori pensiamo ai difetti e dobbiamo cercare di migliorarli. Senti di voler meno commettere i tuoi errori. Senti il cuore come un treno che batte dal tremore per non aver voluto commettere appunto questi errori. Senti un peso fastidioso dei tuoi peccati. Un esame di coscienza forte darà dei giusti risvolti. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo Compunzione del cuore. Quando sei un peccatore senti il cuore a pezzi e dopo una saggia riflessione pensi ai tuoi difetti. Senti di valere meno per i tuoi errori. Senti il cuore come un treno che batte col tremore. Senti il peso fastidioso dei tuoi peccati. Un esame di coscienza focoso ti darà giusti risvolti. La pace del cuore vale tanto. E se si sta bene con se stessi è un vero incanto da vivere con i sentimenti. Grazie. Spero la condividerete su tutti i vostri contatti Whatsapp. Arrivederci.